Ciao a tutti, ben ritrovati, benvenuti. Oggi voglio fare un miglioramento per mia comodità sul December Daily. Allora, abbiamo fatto bordini, pagine da sistemare, da migliorare, però ho pensato che poi andare a scrivere su queste pagine potrebbe essere un po' troppo morbido, potrebbe sprofondare, potrei trovare gli impedimenti, diciamo, le bozzette di qualche abbellimento che vado a fare, quindi voglio andare a fare una pagina di cartoncino facile da estrarre, da mettere così quando vado a scrivere. In sostanza, almeno è vero che magari di qua c'è qualcosa, qualche abbellimento, però non vado a sentire tutti gli altri sotto. Non so se mi spiego, penso di sì. Non è una cosa, esiste, non so come si chiama, ma esiste. Allora, quindi la prima cosa che faccio, vado a raddrizzare un po' questo cartoncino da questa parte o da questa, uguale, perché ci sono è un po' rovinato, è sempre quello del latte, quindi vado a raddrizzarlo un pochino, eccoci, e poi sempre col solito sistema, è un pelino più alto ma non fa niente, lo lascio così. Col solito sistema vado a segnare, anzi ero quasi intenzionata a farla leggermente più lunga in modo da poterla trovare, che sia facile per individuarla, non so, magari è finita nel mezzo, magari abbiamo fatto qualcosa nel mezzo. Adesso vi faccio vedere, perché detto così non capisco neanche io cosa sto dicendo. Allora, faccio lo stesso identico foretto, quindi vado a segnare dove c'è il buchino, quindi mi sono lasciata, aspetta, una cosa alla volta, mi ero lasciata qui lo spazio, qui, quindi cercando di andare dritta. Adesso vado qui e faccio la pagina della stessa misura. Eccoci, adesso vado di nuovo con la Crop-A-Dile a fare il buchetto. E qui. Perfetto. Adesso questa qui cerco di sfogliare la parte scritta qui. Poi io ho queste carte che devono essere mi arrivate in regalo, comunque è della stessa misura, per così un pelino più lunga, ma va bene. Quindi adesso vado a incollarla semplicemente sopra. Cerco di incollare bene a contatto in modo che non si formino bolle, quindi mi prendo il mio Vinavil, lo spalmo un pochino bene, anche qui dove ci sono i buchi. Ecco. Quindi non serviva in realtà spelare la carta. Fatto del lavoro in più inutile. Ora, questo cartoncino è bello rigido, questa carta, non rischia le gobbette, mi piace per questo motivo, le gobbette che si formano a volte sotto la colla, no? Ok, quindi adesso la taglio. Vado a riprendere i fori, così, visto che li ho già segnati, potevo far tutto dopo, E adesso vado a fare l'altro lato. Ok, dicevo, per renderlo veramente più comodo, vado a praticare 2 taglietti qua, proprio dove c'è il foretto degli anelli, così, e così. Okay. In questo modo, ovunque la vogliamo inserire, basterà schiacciare un pochino
e lei è inserita. Adesso io qua però, cioè, ce la spostiamo dove vogliamo. Adesso è un po' bagnata, comunque non c'è problema. Te la inserisci un po' dove vuoi, resta qui e non scappa. Allora, vi ricordate queste strisce che avevo tagliato? La applicherò qui dopo. Prima voglio scriverci o momenti felici o December Daily, diario natalizio, qualcosa del genere. Stavo pensando, perché non è proprio diario natalizio, perché comprende tutto dicembre. Io scrivo momenti felici 2023, così per una volta ho anche la data. Allora vado a tagliare della misura giusta, così lo faccio coi timbrini, quindi se non mi dovesse venire bene potrò fare diverse prove. Così, dai. Allora, la scritta, a dire il vero, mi piacerebbe rossa, però è anche vero che tutto sto rosso al momento mi sembra anche un po'... anche perché questa pagina ha tutto un altro colore, quindi io ho questo memento verde che quasi quasi ci sta davvero bene. Ecco, allora, cosa ho detto che avrei scritto? Momenti felici? No, diario di Natale. Boh, scrivo December Daily, così tagliamo la testa al toro. E poi sotto 2023, io non sto lì a fare tante misure, vediamo come viene, boh. Al massimo lo rifaccio. Fin qui tutto bene. Ma poi vi dirò che se anche viene un po' storto non importa. Ok, 2023 non c'è stato. Visto che questa pagina è sui toni del marrone, mi va bene. Faccio la parte solo interna, poi dopo lo faccio da su. Vado solo a fare un pochino qua di stondatura che mi piace, che esca così un po' tondo, un po' più armonioso. Solito lavoretto. Lo farei la scritta comunque solo da una parte, la farei, però dall'altra parte potremmo metterci un bordino o qualcosa comunque che spennacchia un po'. Non dovrebbe dar fastidio alla scrittura, una cosa molto sul bordo, tanto sporge. Potremmo ancora metterci qualcosa. Ok, sul retro ci metto semplicemente questo bordino, così è decorato anche sul retro senza essere troppo pasticciato. Va benissimo. Allora, mettiamo sempre Fresh Bond. Preso. Qua vado a seguire il disegno, così. Così. Ok, andiamo a provarla, per dire sotto questi bordini, vediamo se un pochino sbuca. Qua ho rinforzato qui, ok, sbuca poco, ma quando poi andiamo a scrivere è carino. Adesso qua c'è proprio il bordino, però comunque è una pagina di separazione molto carina e decorativa, e in più fa un altro po' di
decorazione sui bordi. La trovo simpatica e poi sarà molto comodo scrivere qua sopra. Nella prima pagina qui, dove c'è anche un pochino il fermacampioni, voglio andare a mettere una taschina, queste qua fatte di patchwork che mi erano state regalate. Ovviamente andrò a fargli un bordino, lo cucirò, e anche qua mi piacerebbe attaccare un po' di pizzo, perché come, anzi, però volendo anche un semplice filo d'organza, però no, rosso su rosso non mi piaceva tanto. Volevo finire un po' tutto quello che ho qua davanti, questa è un po' un'esagerazione perché questo tipo di bordino è veramente molto spesso, però potrei metterlo, non so, vediamo. Preferivo un bordino molto molto più sottile. Io avevo comprato questo filo verde al mercato dell'antiquariato, boh, costava 1 euro, io l'ho preso perché ho visto che i prezzi adesso sono esagerati. Addirittura ce n'era un tipo che era dell'Ikea, quindi non credo che sia proprio antiquariato. Allora vado in modo molto grossolano, con uno zigzag magari, a fare questo bordino e gli metto questa applicata sopra cucendola, metà all'esterno e metà all'interno della taschina. Adesso ero in dubbio se il resto della taschina lasciarla così, perché è anche un pochino larga a dire il vero, quindi devo un pochino, sì, non starei a fare tanti imperfezionamenti, cioè mi va bene che abbia un po' di imperfezioni, magari la raddrizzo solo un pochino e devo accorciarla anche un pochino, tolgo questo piccolo saltino qui e magari la sfilaccio anche un pochino. Allora qua devo tagliarne un pochetto perché effettivamente è un pelino troppo lunga, troppo larga veramente, quindi fin troppo. Facciamo le prove, va, taglio pian piano perché non c'è tanto da portare via. Sì, piuttosto sto un po' esterna qua e mi regolo così. Questi li tengo, sempre per i miei paciocchi. Allora andrei, adesso questo sarà un po' da accorciare, lo accorcio dopo. Allora la mia intenzione è andare a fare uno zigzag tutto sopra, tutto qua, tutto qua, tutto qua, dappertutto proprio, e poi attaccarla con della semplice colla, quindi comunque molto facile. Vedo se riesco a portarvi con me sulla macchina da cucire col cellulare, quindi sarà un po' una ripresa bruttina, peggio di questa. Ok, ho solo la spoletta infilata di blu, quindi utilizzerò questa, perché poi sotto se no c'è il bianco e preferisco sinceramente il verde. Il blu, scusate. Allora, lo so che non c'è tanta luce, quindi faremo solo l'essenziale. Faccio prima un filo dritto qui per bloccare. Vediamo se va, perché magari se l'accendo. Ok, secondo me non si vede niente perché c'ho anche la mano davanti, quindi ho fatto un filo tutto così ondeggiante, ma non si vedrà neanche perché tanto vado a fare lo zigzag adesso così tutto intorno e lo blocco così a metà,
così, senza spilli, senza niente. Vado. Ho già spostato. Che zigzag è? C'è qualcosa che non va sta macchina. Ecco, siamo alle solite. Ma perché non è sullo zigzag, ragazze? Oh mamma mia, cosa sto combinando? Non era sullo zigzag. Allora, sentite il rumore che fa la macchina? Se qualcuno ne sa qualcosa, va bene, abbiamo fatto una cosa molto particolare. C'era un altro punto programmato che non me ne ero accorta. Comunque adesso vado tutto intorno. Così. Allora, vediamo se è tutto ben fissato. Sì, sì, va bene. Ok, torniamo dove c'è la luce, va? Volevo lasciare un po' di fili, ma non mi piace. Anzi, ammorbidiamo un po' le curvature qui. Tolgo i fili. Ok. Teniamo i fili. Io ho sempre la mia scatoletta qua di tutti i filetti che riuscissi anche a centrarla, che è sempre comodo averli, Ok, adesso vado con la flash bond a mettere questa taschina il più in qua possibile, abbiamo detto, così. Conviene tenerla ferma qui. Bella sta stoffa. Poi il patchwork, non so, a me dà sempre quell'idea di Natale, già di suo, anche se sono colori che non c'entrano niente con Natale, cioè il patchwork stesso mi ha sempre ricordato molto Natale. Quindi ok, qua per il momento non metto niente perché voglio magari metterci qualche scontrino, uno scontrino, qualche dépliant di posti che magari andiamo a vedere, a visitare e tutto. Comincia già a diventare ciacciottello. La paginetta che abbiamo fatto, quella lì che non so come si chiama, l'ho messa sotto un peso in modo che si appiattisca per benino. Allora, voglio fare una prima pagina, questa qui semplice, che è già tagliata semplice, che era la mascherina che avevo fatto per dare un po' la forma agli altri fogli. Voglio farla tutta cerchiata con questo nastro che avevo già, no? Che voglio utilizzare, e poi andarci a scrivere, che ne so, 2023 ad esempio, no? Qua. Quindi niente, semplicemente vado a attaccarlo. Vediamo se attacca con questa colla. Sì, ci metterà un po' a asciugare perché è un po' come fosse impermeabile, no? Quindi faccio dritto dritto qui. Oh, che carina, mi piace tantissimo.
è tantissimo decorativa così, e come al solito devo poi rifare il foretto. È meglio che me la tengo più a portata di mano questa, non è che la devo sempre mettere via, Rivado a fare il foretto. Allora, ho trovato questi enormi stencil che ho da anni. Voglio scrivere con questi qua enormi proprio 2000, cioè 20, 23. Niente, così. Mi ispirava questa scritta così, grossa. E voglio farlo graduale tra rosso e vintage, questo qua. Questo è già belle che posizionato, 23. No, in realtà volevo fare il contrario. Vabbè. Volevo fare il rosso che si combaciasse, ma mi sono dimenticata. Vabbè, dai. Non è malvagio. Provo a fare una scritta qui, Christmas time. Mi ispira. A me poi la parola Christmas mi piace un sacco proprio, quindi proviamo. Questa sarebbe una T. Che brutta, non ci sta. Vabbè, facciamo così. Chris. Allora, questo stencil me l'ero fatto fare da una creativa, ma a me questa T sarà anche il carattere giusto, ma a me non piace. Quindi prendo questo apostrofo e provo a fare una piccola linguetta qui, vediamo se può essere. Guarda, meglio che niente là, anche un po' più lunga. Dai, perché se no sembrava lime, Christmas lime, Natale al limone. Allora, ho questi timbrini qui, ve li ricordate? Li avevo comprati, non mi ricordo in quali anni. Vado a fare qualche fiocchetto di neve, però qui ho... Ah, perfetto, dai, facciamo una cosa shock. Un po' di azzurro. Sì, facciamo un fiocchetto qui. Volevo riempire un pochino sti spazi che sono un po' vuoti. Così, un po' di mascherina. C'ho anche questo qua argentato, vediamo come scrive. Sì, scrive di più questo qua. Bene. Ok, per il momento questa pagina mi piace così. Perlomeno quest'anno ce l'ho scritto bene di che anno stiamo parlando, perché di solito mi dimentico sempre di mettere proprio l'anno. No, va bene, dai, abbastanza vinteggiante. Mi piace, ragazze, non ho altre parole per esprimermi. Che poi, appunto,
abbiamo la nostra pagina che a questo punto si è abbastanza raddrizzata e quindi salterà fuori di tanto in tanto anche la scritta. Questa qua mi sta piacendo, questo si vede, vedete, se lo mettiamo in, può anche stare in prima pagina, se non così poi man mano te la porti indietro per scrivere quando ti serve. Boh, mi sta piacendo tantissimo, caruccio. Allora, adesso voglio andare a pensare un po' l'impaginazione. Ho pensato, no? Siccome voglio scrivere sempre sulla destra, col mio cartoncino e tutto, ho pensato che il datario, il giorno, lo voglio mettere tutto sulla sinistra. Mi sarebbe piaciuto prendere questo datario qui, c'è belle fatto, devo solo ritagliare i numerini, sfilacciare magari un pochino intorno e creare tutto un abbellimento intorno. Adesso provo, invece di metterlo direttamente sulla pagina magari faccio, come li avevamo chiamati? Vediamo se qualcuno si ricorda. Vabbè, facciamo così, mi ricordo il nome che gli avevo dato io. Insieme a voi avevamo pensato un nome, ma non mi ricordo quello americano. I glicini. Io col December Day me la vedo sempre bene così, con i glicini. Chiamiamoli così. Che adesso vi faccio vedere per chi non lo sapesse cosa sono. Intanto mi prendo il calendarietto. Poi dei pezzi di carta strappati casualmente. Magari anche con un righello, non per forza in modo brutale. Su questo pezzo di carta io vado a costruire il mio datario, diciamo così, tutto casuale, tutto strappato senza misurare niente, però là. E adesso vediamo se può andare bene come misura. Qua possiamo impegnare tutto lo spazio. L'importante per me è non fare troppo spessore. Sì, dividerei il mio pezzo di stoffa, togliamo le cose che non mi interessano e vado a prendere tutti i numerini, tanto sono da 1 a 31 e siamo a cavallo. E vado a prendermi l'1, il 2, 3, tutti. Inizio a fare questa, basta, se no poi non li trovo, sono sicura. E guardate cosa è saltato fuori. Ok, è prezioso stago. Vado a fare un po' di sfilaccino così. Uno, due, tre. E adesso vado a comporre i miei glicini. Faccio qualche scrittina sulla pagina, così. E poi volevo fare qualche stampatina anche se non natalizia. E questo lo attacco proprio bene, non lo lascio come i glicini. Avevo parlato dei glicini, ma no. Mettiamo un po' di rosso ancora. Ok, e vado ad attaccarlo qua.
Abbiamo già fatto il giorno 1. Qua potrò usarlo per metterci delle cose e qua potrò scrivere liberamente. Mi è venuto in mente, questi qui erano bigliettini carte che avevo fatto con la Jelly Plate appena comprata. Sapete, no, cos'è? Quella piattaforma in gel su cui si fanno delle cose meravigliose in realtà, con un po' di pratica, molta pratica, molta. Allora, niente, quindi sto riutilizzando queste cose qua che avevo fatto con, non mi ricordo, con l'acquerello cangiante, credo, quello lì, tutto sberluccicoso. Questi qui sono dei francobolli che avevo fatto anche diversi anni fa. Non escludo che li abbiamo fatti insieme, però non ne ho la certezza. A questo punto, dopo il 25, non mi interessa più che sia proprio natalizio, eh. Caldo, un dopo Natale diciamo che porta verso Capodanno, quindi colori sempre del rosso, così, però non proprio natalizio. Vediamo, eh.
questo qui lo so che era un fiore, però me lo sono visto un po' bene come il botto di Capodanno, no? San Silvestro, il 31, giusto? Quindi, boh, mi piaceva quest'idea. C'ho ancora qualche scrittina qua sotto, così. E boh, ho finito tutti i giorni del mese. Allora, a questo punto qui devo solo più attaccare tutti i miei numerini, no? Ma stavo pensando, no? Che forse potrebbe essere l'ultimo video questo, ma vi spiego il perché. Magari poi ne faremo un altro, December Daily, più avanti. Siccome questo è il mio December Daily, pensavo di non fare altro perché il quaderno ad anelli lascia davvero tantissimo spazio al momento, perché noi su una giornata che vogliamo scrivere potremmo addirittura staccare la pagina e attaccare dei bordini e fare la taschina e mettere, cioè qui dico, magari mi basta scrivere pochissimo qui e fare una tasca qui perché magari ci voglio infilare qualcosa, magari piegandola così, cioè veramente farlo adesso non so, porterebbe via niente, non porta via niente perché anche in quel caso si può aggiungere tantissimo. Io addirittura i numerini non li attaccherei subito per darmi la possibilità, che ne so, io un giorno, il giorno 2 ho tantissimo da scrivere e da attaccare, quindi uso questa pagina completa e anche questa magari la butto lì, oppure posso usare questa e aggiungerne un'altra, ma in ogni caso il 3 no, in effetti potrei attaccarlo perché tanto posso aggiungere delle pagine, però magari mi viene in mano un materiale del momento che voglio attaccare sotto il numerino, come ho fatto qua ad esempio, no? Però magari è, non so, una tovaglietta, un frammento di tovaglietta perché sono andata a mangiare in un posto e aveva le tovagliette natalizie, o comunque che mi piacciono, magari ne prendo un pezzo e lo metto, no? Non so se avete capito cosa voglio dire, ma penso di sì. Non è niente, mi dispiace perché magari vorreste vedere qualche decorazione in più, ma io ho pensato di, per tutto il mese di dicembre, di farlo con voi il December Daily. Cosa ne dite? Fatemi sapere cosa ne pensate. Ovviamente la mia vita non è così piena di avventure, quindi magari farò un video ogni 3 giorni, nel senso senza le cadenze, oltre le cadenze della settimana, magari infilo un video sul December Daily. Fatemi sapere cosa ne pensate. Nel frattempo, io intanto vi faccio vedere cosa ho fatto perché non abbiamo fatto tutto insieme. Nel frattempo io vi chiederei di iscrivervi se non siete iscritte, di lasciare un commentino se avete voglia, sarebbe gradito, di condividere se siete iscritti in qualche gruppo che lo consente e pensate che possa interessare sempre, non mi mettete in posti dove magari vi dicono anche non si può fare, parlo di Facebook soprattutto, no? Ecco, volevo dirvi questo per aiutarmi un pochino con questo canale a crescere. Lo so, non siete abituati a sentirmelo dire, però vorrei
vorrei incrementare un po' il canale in modo da poter fare questa cosa senza sentirmi, diciamo, in colpa, perché è proprio solo un hobby, no? Vorrei poter incrementare un po' il canale, no? Ecco, queste sono tutte il datario completo. Voi dovete sapere che io preferisco il giorno 20, cioè per me non è una festa religiosa il Natale, no? Perché non sono religiosa, insomma, in sostanza. Quindi per me ha un'importanza fondamentale il Natale, perché è una festa che ricordo fin dall'infanzia, ovviamente, e adoro il 24 perché facciamo la cena di Natale con la famiglia. E beh, niente, quindi cioè dir Santa l'ho fatto un pochino più tradizionale, diciamo, non so, guarda, è tutto nella mia testa sicuramente. Comunque va bene amici, io vi saluto qui. Appunto, come vi dicevo, spolliciate, mettete pollici in su, commenti, condividete, iscrivetevi, che a me fa tantissimo piacere. Ci vediamo quindi per il prossimo progetto. Questo lo rimandiamo al mese di dicembre così lo condivido con voi, questo December Daily. E fatemi sapere se volete che ne faccio un altro, magari quello classico, no, ad anelli, così ritorniamo sul classico. E niente, vi saluto, vi mando un mondo di baci e tanta positività e ci vediamo nel prossimo video. Ciao a tutti!